Ho visto le menti migliori della mia generazione distrutte dalla pazzia, affamate, nude, isteriche, trascinarsi per strade negre all'alba in cerca di droga rabbiosa che in miseria e stracci e occhi infossati stavano su, imbottiti a fumare nel buio soprannaturale di fredde soffitte galleggiando sulle cime delle città contemplando jazz. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.